Grazie a tutti i miei città, adottito il nuovo ragno, non ci sta neanche perché avrà fatto un po' di strada, un po' che non viene il caffè. Grazie a tutti i miei cittadini, voglio presentare chi si rasconde nel nuovo ragno ormai da 5 anni. Aspetta, vi voglio presentare chi si rasconde nel nuovo ragno ormai da 5 anni, non si rasconde nel nuovo ragno ormai da 5 anni, non si rasconde nel nuovo ragno ormai da 5 anni. Grazie a tutti.